Benvenuti all'intervista, la rubrica del Veneto in diretta, e benvenuto al presidente della Fondazione ITS Academy Turismo per il Veneto, Massimiliano Schiavon. Benvenuto presidente. Grazie, buongiorno a tutti voi. Che cos'è, presidente, ITS? Un percorso importante in quello che è il percorso post diploma dei nostri ragazzi. Gli ITS nascono ormai quasi 12 anni fa, quindi pur parlando oggi di un modello innovativo, in realtà comincia ad avere un decennio, quindi è una realtà consolidata che sta dando dei risultati straordinari e devo dire risponde anche a quelle che sono le aspettative delle aziende. Questi sono corsi biennali, sono dei master sostanzialmente che si fanno post diploma o post laurea, e dove vengono, i ragazzi e le ragazze che si iscrivono a seguito di una selezione che viene fatta, vengono formati su specifiche materie legate al mondo dell'hospitality, legati al food and wine, legati all'organizzazione degli eventi, legati al well-being. E questa formula, devo dire che negli anni ha ottenuto un placement in uscita, cioè il tasso di occupazione dei ragazzi al termine di questi 2 anni, estremamente elevato. Siamo oltre il 96%, quindi più di 9 su 10 ancora prima di terminare l'esame di Stato hanno una proposta di lavoro dalle aziende, molto spesso le medesime aziende presso le quali loro hanno svolto gli stage. Quindi questo significa anche una coerenza tra le aspettative dell'azienda e il modello formativo che è stato fatto nei confronti di questi ragazzi. Sono ragazzi che fanno scelte motivate, sono molto entusiasti, e questo credo che sia un segnale importante al quale sia giusto aggrapparci in questo momento in cui abbiamo anche una nuova generazione, la famosa generazione Z, che ha un approccio nei confronti del mondo del lavoro diverso a quello a cui noi eravamo abituati. Ecco, io credo che all'interno di ITS, all'interno del quale ci sono un po' tutte le compagini socio-economiche del nostro paese, tra soci fondatori, soci partner, le associazioni di categoria, eccetera, non ci sia neanche una sorta di contenzioso su quelli che sono i modelli formativi dei ragazzi, ci sia condivisione di intenti. I ragazzi questo lo hanno probabilmente percepito, fanno una scelta consapevole di entrare in un settore che dà straordinarie capacità occupazionali e anche di crescita, oltre che a chi piace anche di viaggiare e conoscere il mondo. ITS Academy è una realtà molto articolata, sono 8 le sedi in località suggestive che ospitano appunto ITS Academy Veneto. Ma vediamo, presidente, il rovescio della medaglia. Sono giovani formati, molto entusiasti del loro percorso formativo, ma ne servono di più. C'è più richiesta dal mondo del lavoro di questi giovani. Sicuramente l'Italia è partita un po' in ritardo rispetto magari alla Germania o altri paesi dove questo modello formativo era già iniziato in precedenza, quindi i nostri numeri sono sensibilmente in crescita. Tra l'altro molte delle fondazioni sono risultate destinatarie dei fondi PNRR, che prevedono tra gli obiettivi il raddoppio del numero degli iscritti. È chiaro che il nostro però è un settore, è un cavallo che beve molto, come si dice in gergo, no? Quindi è un settore che assorbe molta manodopera, ha bisogno di molte persone per sviluppare i volumi e i fatturati che sviluppa. Di conseguenza attualmente noi forse siamo ancora un po' una goccia in un grande mare, però io vorrei proprio restare sul tema, cioè è una goccia, ma è una goccia molto preziosa, molto concentrata in un momento strategico di ripartenza di un settore che deve ripensare anche a essere più innovativo, più tecnologico, più digitale, e quale migliore straordinaria occasione di avvalersi di ragazzi motivati che conoscono la materia con una certa anche facilità di apprendimento rispetto magari a una generazione precedente, e che possono dare straordinari supporti a quello che è il management delle aziende e delle strutture ricettive alberghiere della nostra regione. Per concludere, presidente, l'obiettivo, ma è anche una sfida, è trattenere questi ragazzi nel nostro territorio dopo il percorso formativo che hanno intrapreso. Questo è fondamentale. Noi destiniamo risorse veramente importanti per la formazione di questi ragazzi. Lei tenga conto che per formare un corso biennale è un valore che supera abbondantemente i 9.000 euro, pur utilizzando fondi per i quali i ragazzi quasi non pagano praticamente nulla, perché la quota di iscrizione è veramente di poche centinaia di euro. Però detto questo,
il tema più importante sarà, una volta formati e una volta consentito loro di fare delle esperienze anche all'estero, la grande speranza, e incrociamo le dita, è che questi ragazzi poi dall'estero possano ritornare in Italia, trovare delle condizioni e delle proposte lavorative che siano, come dire, stimolanti e che nello stesso tempo consentano al nostro comparto di restare competitivo anche a livello internazionale. Anche perché il Veneto è terreno fertile per il turismo. Grazie Presidente per essere stato con noi. Grazie a tutti voi, grazie.